In quelle terre alte della Valle Po che abbraccia un buon viso è ancora possibile ammirare una natura unica e incontaminata. La natura selvaggia è la libertà dell'acqua di scorrere a valle. Il fischio della marmutta, il silenzio dello sbocciare dei fiori, la natura selvaggia è anche un branco di caprioli, di cervi. E' l'aquila reale, l'astuzia della volpe, il gatto del cuore. E' il merlo acquaiolo, l'orchidea bruciacchiata. Il meravito del cielo. La natura selvaggia per noi è un bisogno interiore che ci spinge a salire per continuare a sognare.